Oltre 43.000 persone controllate in un mese. Soltanto nel Trevigiano, a Pasqua e Pasquetta, questi numeri saranno potenziati. Il ministro dell'Interno ha chiarito che le maglie non saranno allentate nonostante i buoni risultati ottenuti. Sui 43.000 controlli sono state elevate 1.084 sanzioni. Più di 1.000 sono state le persone denunciate. Numeri tutto sommato positivi, ma che non devono invitare ad abbassare la guardia. Sappiamo che c'è un richiamo forte anche del bel tempo, però tutto questo deve essere evitato. Quindi anche questa settimana bisognerà rimanere in casa. Pattuglie rinforzate, turni fino a tarda notte, monitoraggio anche con l'aiuto dei droni. Contro i trasgressori la linea sarà ovviamente dura. In questi giorni anche qui in città ho percepito qualche presenza in più per strada e la cosa mi ha leggermente preoccupato. Ecco, non vorrei che magari il fatto di poter usare le mascherine piuttosto che alcune aperture che sono state fatte giustamente per venire incontro anche ad alcune attività economiche siano state un po' interpretate come un liberi tutti, che non è assolutamente così. Sono molto severi i controlli e nessuno poi si deve lamentare se viene sanzionato. E se dal Ministero l'invito è a tenere alta la guardia, la Prefettura è ancora in attesa di capire come comportarsi con le aziende che chiedono di poter lavorare. Se ormai è chiaro che il governo intende andare verso una proroga, il 14 aprile potrebbe arrivare il primo via libera solo per alcune attività. Ma la stretta per i cittadini si allenterà soltanto dopo il 4 maggio. Io invito anche i cittadini veramente a sentire quello che riporta la stampa, a guardare anche i giornali, i volti delle persone che non ci sono più, insomma, che sono entrate magari con un banale raffreddore o pensavano di avere un banale raffreddore e che invece poi non sono più usciti dalla terapia, per cui ecco, io direi nessuno si può sentire fuori da questa partita.